Bene, vogliamo allora condividere la parola del Signore in Giovanni capitolo 20, dal primo verso. Leggeremo fino al verso 18. Vangelo secondo Giovanni, capitolo 20, dal primo verso fino al verso 18, e parleremo della risurrezione di Gesù. Amen, grazie per esservi alzati in piedi, vogliamo onorare la parola di Dio e a Lui sia la lode e la gloria. Amen. Il primo giorno della settimana, la mattina presto, mentre era ancora buio, Maria Maddalena andò al sepolcro e vide la pietra tolta dal sepolcro. Allora corse verso Simon Pietro e l'altro discepolo che Gesù amava e disse loro: hanno tolto il Signore dal sepolcro e non sappiamo dove l'abbiano messo. Pietro e l'altro discepolo uscirono dunque e si avviarono al sepolcro. I due correvano assieme, ma l'altro discepolo corse più veloce di Pietro e giunse primo al sepolcro. E chinatosi, vide le fasce per terra, ma non entrò. Giunse intanto anche Simon Pietro, che lo seguiva, ed entrò nel sepolcro e vide le fasce per terra e il sudario che era stato sul capo di Gesù, non per terra, con le fasce, ma piegato in un luogo a parte. Allora entrò anche l'altro discepolo che era giunto per primo al sepolcro e vide e credette, perché non avevano ancora capito la scrittura, secondo la quale egli doveva risuscitare dai morti. I discepoli dunque se ne tornarono a casa. Maria invece se ne stava fuori vicino al sepolcro a piangere. Mentre piangeva si chinò a guardare dentro il sepolcro ed ecco vide due angeli vestiti di bianco, seduti uno a capo e l'altro ai piedi, lì dove era stato il corpo di Gesù. Ed essi le dissero: donna, perché piangi? Ella rispose loro: perché hanno tolto il mio Signore e non so dove l'abbiano deposto. Detto questo si voltò indietro e vide Gesù in piedi, ma non sapeva che fosse Gesù. Gesù le disse: donna, perché piangi? Chi cerchi? Ella, pensando che fosse l'ortolano, gli disse: Signore, se tu l'hai portato via, dimmi dove l'hai deposto e io lo prenderò. Gesù le disse: Maria. Ella, voltatasi, gli disse in ebraico: Rabbuni, che vuol dire maestro. Gesù le disse: non trattenermi, perché non sono ancora salito al Padre, ma va dai miei fratelli e di loro: io salgo al Padre mio e Padre vostro, al Dio mio e Dio vostro. Maria Maddalena andò ad annunciare ai discepoli che aveva visto il Signore e che egli le aveva detto queste cose. Amen. Amen. Fin qui la lettura della parola del Signore, accomodatevi. La risurrezione di Cristo è uno dei fondamenti del cristianesimo. Cristo stesso è il fondamento del cristianesimo. La risurrezione, il fatto che egli abbia vinto la morte ed è risuscitato, è proprio motivo per cui noi siamo qui questa mattina. Perché per mezzo della sua risurrezione noi abbiamo vinto. Il sangue che egli ha versato sulla croce ci ha permesso di riconciliarci con Dio Padre, perché il peccato era l'ostacolo
che si è messo tra noi e Dio, ma per mezzo di Gesù, per il suo sacrificio e perché Egli è morto ed è risorto. Amen. Noi siamo stati riconciliati con Dio Padre. Gloria al Signore. Crediamo che la morte non abbia l'effetto che aveva prima del sacrificio di Gesù, della sua risurrezione. Perché il sacrificio di Gesù ha iniziato qualcosa che non avrà mai fine. Cioè la morte è stata sconfitta per sempre. Amen. E così spiritualmente parlando, ecco che accettando Gesù si muore e si rinasce di nuovo. Amen. Si nasce in novità di vita. Abbiamo una nuova vita. Alleluia. È un po' il messaggio del battesimo in acqua, il significato del battesimo in acqua. È una pubblica confessione di fede, ma quello immergersi nell'acqua, quell'uscire fuori dall'acqua, vuol dire che siamo morti con Cristo, sepolti, il vecchio uomo, e siamo rinati. Amen? Come nuove creature. Gloria al Signore. Alleluia. Il primo giorno della settimana era la domenica, così come anche oggi il primo giorno della settimana è la domenica, anche se si pensa che è lunedì, domenica è il primo giorno della settimana. Maria Maddalena andò al sepolcro, voleva onorare la salma di Gesù, ma andando al sepolcro ha potuto vedere coi propri occhi che la pietra era stata spostata, tolta. Le tombe al tempo di Gesù erano delle grotte e dove mettevano davanti una grossa pietra come porta. Era come dire sigillato, nessuno poteva spostarla, ci volevano tanti uomini, tanta forza. Ma quando andò lì a vedere Maria Maddalena, vide che la pietra era stata tolta. Amen. Alleluia. Spiritualmente parlando può significare l'ostacolo che può impedirci di stare alla presenza di Cristo vivente. Ogni ostacolo è stato tolto. Possiamo annunciare con gioia e renderci conto con altrettanta gioia che Cristo non è più in una tomba, ma da quel giorno Gesù è risorto e vive ancora. Allora questa donna reagisce come? Corre verso Simon Pietro e l'altro discepolo che Gesù amava, si riferisce a Giovanni stesso, che era definito da tutti il discepolo che Gesù amava, come se lo amasse più di tutti gli altri. Non era così. Gesù ci ama tutti allo stesso modo. Amen? Siamo noi che siamo diversi e lo amiamo in un modo diverso. Lui ci ama allo stesso modo. E difatti Giovanni si comportava in modo diverso rispetto agli altri discepoli. Amava il contatto proprio con Gesù. Poggiava il suo capo sul petto di Gesù. Nessun altro lo faceva. E noi dobbiamo amare il contatto con Gesù. Amen. Amen. Alleluia. Non possiamo delegare alla religione il nostro rapporto che dobbiamo avere profondo con Gesù. Dobbiamo toccare Gesù per fede. Amen. Alleluia. Questa donna aveva ricevuto un grande miracolo da Gesù, sapete? Era posseduta da demoni e Gesù l'aveva liberata, e da quando Gesù l'ha liberata questa donna insieme a Maria si trova legato in un modo particolare a Gesù, perché non poteva dimenticare quello che Gesù aveva fatto per lei. E io spero che ancora ciascuno di noi non dimentichi mai quello che Gesù ha fatto per noi. Amen? Amen. Forse non eravamo posseduti dal nemico, da Satana, ma sicuramente la nostra vita non era libera
era schiava del peccato. Ma Gesù ci ha liberati. Amen. E non possiamo dimenticare quello che Egli ha fatto per noi. Maria Maddalena reagisce così, va in cerca di Pietro e Giovanni, dicendogli: hanno tolto il Signore dal sepolcro. Quello che pensa è quello che umanamente si può pensare. Come poteva reagire quella donna? Sicuramente come ha reagito. Qualcuno ha preso il corpo di Gesù. Non avevano ancora quella profondità, non avevano ancora capito le scritture, abbiamo letto. Eppure Gesù aveva annunciato più volte che doveva morire, doveva risuscitare. Ma chi lo seguiva non capiva ancora. Io credo che anche noi tante volte non comprendiamo ancora tante cose. Perché altrimenti saremmo molto, ma molto più vicini a Gesù e saremmo più attaccati a Lui. Ma gloria a Dio, Signore è buono e ci dà ancora possibilità di comprendere. E questa mattina vogliamo comprendere che Egli è risolto e il valore della sua risurrezione. Alleluia. Quello che dice Maria Maddalena è quello che forse ognuno di noi al suo posto avremmo detto a Pietro e a Giovanni. Hanno preso il corpo del Signore, non c'è più, qualcuno lo ha preso. Pietro e l'altro discepolo, Giovanni, uscirono e si avviarono verso il sepolcro. Andiamo a vedere anche noi, vediamo cosa è successo. E poi leggiamo, i due correvano assieme. Ma ci fu qualcuno che fu più veloce, più determinato e giunse per primo. C'è una competizione che dobbiamo vincere. Amen. La vita del credente, la vita cristiana, è come una competizione spirituale, una gara. Gloria al Signore. Dobbiamo giungere al traguardo e dobbiamo vincere. Amen. E dobbiamo fare a gara per cercare chi arriva primo. Vogliamo arrivare. Amen. Bello il principio. Ma se lasci la gara, non hai vinto nulla. La partecipazione è buona, è bello partecipare. Ma credo che sia più bello tagliare il traguardo. Siete d'accordo? Amen, alleluia. E Giovanni giunse per primo, non a caso era il discepolo che Gesù amava. Vedete, c'è sempre qualcosa di diverso in ognuno di quelli che abbiamo accettato Gesù. Giunse per primo e giunse anche Simon Pietro che lo seguiva ed entrò nel sepolcro e vide le fasce per terra. Le salme venivano avvolte con delle fasce. Le fasce erano state tolte, qualcuno aveva tolto le fasce. C'era il sudario, una tovaglia che copriva il volto, e anche questa era stata tolta, però, a differenza delle altre fasce, questa tovaglia era stata piegata in modo ordinato e messa da parte. Gloria a Dio, qui c'è tutto il rispetto del Signore. Il Signore è rispettoso. Amen? Amen. Il Signore ama l'ordine. Amen. Amen. Dio è ordine, scritto nella parola di Dio. E vogliamo che nella nostra vita ci sia ordine e rispetto. Come è rispettoso il nostro Signore Gesù. Alleluia. Allora entrò anche l'altro discepolo e abbiamo letto, giunse lì, ha visto queste cose e credette. Cosa credette? Nessuno ha portato via Gesù, ma Gesù è risuscitato. Quella tovaglia piegata
Credo che sia stato un messaggio che Gesù ha lasciato a quanti erano lì proprio a vedere, incuriositi, quella tomba. Gloria al Signore, alleluia. E credette, dice la scrittura, perché non avevano ancora capito la scrittura secondo la quale egli doveva risuscitare dai morti. E i discepoli se ne tornarono a casa dagli altri discepoli. Ma Maria Maddalena rimane lì, a piangere, ad essere ancora triste ed essere ancora sconsolata, piena di tristezza. Gloria a Dio, ma il Signore non la lascia lì, nella sua tristezza. Interviene per incoraggiarla. Amen? Come interviene? Intanto lei si china a guardare e 2 angeli appaiono. Uno seduto alla testa, lì dove doveva esserci il corpo di Gesù, e l'altro seduto ai piedi. E questi gli parlarono dicendogli: donna, perché piangi? E questa donna, Maria Maddalena, risponde: perché hanno tolto il mio Signore, qualcuno lo ha preso. Quanto amava il Signore, a tal punto da soffrire, perché non c'era più quello che lei pensava, la salma. Almeno avessi la salma per piangerlo. Alleluia. Non so dove l'abbiano messo. Poi si volta indietro e vede Gesù in piedi. Ma lei non lo riconosce neanche. E Gesù gli parla. Prima la chiama: donna, perché piangi? Chi cerchi? E Maria Maddalena pensava che non era Gesù, era, possiamo dire, il custode del cimitero, l'ortolano, no? Che si prendeva cura del cimitero. E dice: ma se l'hai preso tu, per favore dammelo, fammi sapere dov'è, io lo vado a prendere. Quanto amava Gesù, Ma Gesù questa volta la chiama in un altro modo, non donna, ma la chiama per nome: Maria. Maria. Oh, in questo modo riconosce che quello non era l'ortolano, ma era Gesù. Maria, Rabboni, cioè maestro. Gloria a Dio. Alleluia. Vedete come tutto cambia. Anche la nostra visione delle cose, quando il Signore ci chiama in modo personale. Maria. Ed ella riconosce che quella voce era di Gesù, il suo Signore. Rabboni, maestro. E sicuramente lo ha abbracciato, perché Gesù gli dice: non trattenermi. L'avrà abbracciato. Non trattenermi, dice il Signore, perché non sono ancora salito al Padre. Però gli dà un compito, gli dà un messaggio. Va dai miei fratelli, non dai miei discepoli, va dai miei fratelli, perché da quel momento i suoi discepoli sono diventati fratelli di Gesù, così come noi, è il nostro Signore. Però è anche il nostro fratello maggiore Gesù. Lo sentiamo intimo e ci sentiamo una famiglia e siamo parte della famiglia di Dio. Amen. Qual era il messaggio? Io salgo al Padre mio e Padre vostro. Questo è il miracolo che Gesù ha fatto. Dio Padre non era solo il Padre di Gesù, ma è diventato Padre anche dei suoi discepoli. Io salgo al Padre mio e Padre vostro, al Dio mio e Dio vostro. Dai questa ambasciata. Amen.
Alleluia. E Maria Maddalena andò ad annunciare ai discepoli quello che Gesù gli aveva detto di annunciare. Gloria a Dio. Vedete come il Signore si usa, come il Signore ci chiama, come il Signore si manifesta. Gloria a Dio. E ancora oggi il Signore vuole manifestarsi in un modo potente nella nostra vita, affinché quello che non riusciamo a capire, a comprendere, lo riusciamo ad accettare e farlo nostro. Amen. Amen. Per la fede, nella fede. Alleluia. Ed è Egli che ha messo in noi la fede. È Gesù che ha creato in noi la fede. Amen. Ci ha fatto questo dono. Credere per mezzo della fede. Alleluia. Io salgo al Padre mio e Padre vostro, al Dio mio e Dio vostro. Alleluia. Dio è il nostro Padre. Non è solo il nostro Dio, ma è anche Padre nostro. Amen. Alleluia. Siamo figli di Dio. Amen. Abbiamo questa consapevolezza. Ogni qualvolta chiediamo qualcosa a Dio, facciamolo come chiedere qualcosa al Padre nostro. Padre mio, sono qui per chiederti, perché sono nel bisogno. Amen? Amen. Alleluia. Gloria a Dio. È nella preghiera, nel chiedere a Dio come Padre, come figlio che si rivolge al Padre, vogliamo mettere in atto la nostra fede. Padre, te lo chiedo, non per me, per i miei meriti, ma per l'unico che merita ogni lode, ogni gloria e ogni ringraziamento. È il nome di Gesù, il tuo figliolo. Amen. Alleluia. Ed ecco che i cieli si aprono, fratelli e sorelle. Ed ogni figlio amato dal Padre riceve ciò che ha di bisogno. Amen. Dobbiamo ringraziare il nostro Padre per Gesù, perché Gesù ci ha aperto una porta meravigliosa, la porta della grazia, la porta del cielo. Amen. Alleluia. Dobbiamo ringraziare il Signore. Sapete, la Pasqua, il mondo cristiano dice che è una festa cristiana. Lo è diventata cristiana. È una festa istituita da Dio stesso, per il suo popolo, per gli ebrei, per i semiti, finché potessero ricordare la grande vittoria sul Faraone. Vi ricordate? Amen. Proprio l'ultima cosa che ha costretto il Faraone a lasciare libero il popolo di Dio. L'ultima piaga. I primogeniti sono stati tutti morti. Passava l'angelo distruttore, la morte. Però Dio ha dato una possibilità di salvezza. Chiunque, sugli stipiti della porta di casa, farà vedere che il sangue dell'agnello che è lì in famiglia per essere mangiato, chiunque ha tinto l'architrave della propria porta di casa con il sangue dell'agnello, la morte passerà oltre. Passerà oltre. Pasqua vuol dire passaggio in ebraico, passà con l'H finale, vuol dire passaggio, attraversamento. La morte passerà oltre. La morte non toccherà quella casa. Amen. Ora, quando Giovanni Battista dice ecco l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo, cosa vuol dire? Se accettate Gesù nel vostro cuore, la morte eterna passerà oltre e Gesù sarà salvezza per voi. Amen. Alleluia. Ecco perché Gesù è l'agnello di Dio.
l'agnello pasquale, un agnello senza macchia e senza difetto alcuno. Amen? Che si è sacrificato. Per questo Gesù dice: mangiate, mangiate, questo è il mio corpo, mangiate. Nella Santa Cena. Questo è il mio corpo, mangiate. E poi questo è il mio sangue, il vino rosso, raffigura il sangue. Bevetene, questo è il mio sangue. Amen. Amen. Gloria a Dio. A Dio sia la lode e la gloria, che possiamo comprendere nel nostro cuore la parola del Signore. Amen. Vogliamo alzarci in piedi, gloria al Signore, alleluia.